Al nord, e in Veneto in particolare, la situazione delle infiltrazioni mafiose è preoccupante. I dati sono in aumento, gli indicatori di operazioni finanziarie sospette forniti dalla Banca d'Italia quasi raddoppiati nel 2011, anche se poi ovviamente non tutto risulta contro la legge. Nel 2011 ci sono state da parte degli intermediari finanziari veneti 2.900 segnalazioni di operazioni sospette di riciclaggio di denaro sporco. Non tutte queste naturalmente poi si sono rivelate corrette, però una parte sì. Nel 2011 dal Veneto sono usciti 5 miliardi 200 milioni di euro verso i territori cosiddetti a fiscalità privilegiata, insomma verso i paradisi fiscali. Quanto ai settori più a rischio, in provincia di Venezia in particolare, si parla di aspetti legati alle ecomafie, ma la nuova frontiera, anche a nord-est, sono il trasporto dei materiali di scarto, gli appalti pubblici e addirittura la compravendita di oro. Il settore su cui poniamo maggiore attenzione è quello del ciclo del cemento, dell'edilizia e il ciclo dei rifiuti. Sono settori che tradizionalmente sono appetibili rispetto agli investimenti delle organizzazioni criminali. Necessaria dunque l'informazione preventiva rivolta ad amministratori, insegnanti, professionisti e nevralgico il ruolo dei mezzi di informazione. L'infiltrazione mafiosa può passare anche per il vicino di casa. Alcune organizzazioni o alcune situazioni o alcuni professionisti spesso non sono attenti e spesso diventano area che viene contattata e che collabora, l'abbiamo visto anche in alcuni processi che sono avvenuti nel Veneto, e che collabora con situazioni criminali.